Ciao al popolo di Sgaialand e ciao alle mie spose. Sono qui perché volevo dare la mia opinione e il mio parere su quello che sta accadendo alle mie spose, perché mi chiamate in tante, mi telefonate. Allora vi dico quello che farei io se fosse al vostro posto, mi fosse saltato il matrimonio e dovessi riorganizzarlo. Allora io sinceramente da parte mia sono serena perché so che terremo aperto anche in agosto, quindi siamo più che sufficientemente attive in totale sicurezza, in ambiente sanificato, con mascherine, guanti, ovviamente attenendoci alle regole. E se avessi dovuto sposarmi a marzo-aprile, come ho detto alle mie spose, o a maggio, adesso sceglierei settembre-ottobre. In novembre, anche in novembre, devo dire che ci sono stati dei matrimoni con delle giornate spettacolari. Perché? Perché comunque la primavera è molto simile all'autunno, sia come temperatura che come colori diversi ma caldi, cioè comunque una bella armonia di colori. Poi guarderei un po' ai dettagli senza diventare matte, però il tempo che abbiamo potremo sfruttarlo tipo per cercare il fiore giusto, il fiore che ci rappresenta, tipo la peonia è felicità, la calla è stima, quello che più vi assomiglia come fiore, no? Per il bouquet o per la chiesa o per la villa. Questo era quello che mi sentivo di dire. Poi so che molte delle mie spose bazzicano nel social Sgaialand e questo mi fa molto felice. Anche Gaia è una mia sposa, nonché amica ovviamente. E vorrei darvi anche altri consigli, ma non tutti in una volta sola. Quindi per adesso sfruttate questi. Poi se avete delle domande, qualsiasi cosa, io sono qui, o i canali social di Sgaialand o i miei di Anna Spose Padova. Un abbraccio, vi auguro una buona Pasqua, serena e felice e non ce la faremo, ce la facciamo. Un abbraccio virtuale a tutte.